così fantastico a voce alta la cicala come sarebbe 10.000 anni in un giorno il pieno prese in esame l'idea io invece temo che quando avrò vissuto 20.000 anni non mi verrà più lungo di un unico breve giorno delle foreste come i piccoli laghi di montagna con l'oceano terrestre così sono collegate le foreste per transiti segreti con la foresta terrestre e ciò succede con ogni foresta anzi con ogni albero sì ogni foresta è congiunta a tutte le altre per vie che lei sola conosce se a una sorgente boschiva un leone assale un capriolo o un cigno in tutte le foreste i caprioli drizzano il capo i cigni strepitano lo stesso lo stesso interessevo per le nostri Colleghi von den Wäldern Wie die Mehraugen mit den Weltmeeren so sind auch die Wäldern durch geheime Gänge mit dem Weltwald verbunden jeder Wald ja sogar jeder einzelne Baum più ancora, c'è unno di un'inbeccante il rapporto con ogni altro. Se una quella di una cale di una cale di un'Ivo, una ricche o di un'espo di un'espoirare, fanno in ogni altra i bambi in le bambi in più e le fanno la scuola di una scuola.